Ragazzi non tutti lo sanno ma Ciccio Gamer in passato ha portato Apex Legends nel suo canale anche se veramente sporadicamente appena 12 video nella sua playlist e l'ultimo risale a tipo due anni fa è il momento di tornare Ciccio Scimanchi ma cosa accomuna la maggior parte di questi video di Apex di Ciccio il fatto che lui si sia letteralmente innamorato abbia perso la testa per una delle leggende di questo gioco. Ragazzi di 12 video nella playlist se ho contato bene in 11 video ha utilizzato Octane ce n'è addirittura uno che si chiama finalmente la leggenda fatta per me e quindi oggi giochiamo ad Apex con il main di Ciccio Gamer 89 con Octane in verità è semplicemente il mio 800esimo video con Octane non avevo più idea di come chiamarlo. Commentate qui sotto per finire nel prossimo video lasciate un bel mi piace a questo iscrivetevi al canale per non perdervi prossimi tipo questo vi lascio uno spoiler Ciccio nel dubbio se vuoi fare una duo Octane lo puoi usare tu tranquillo raga ci becchiamo tutte le serie in live su Twitch link in descrizione alle 21 con la sub anche gratuita col Prime potete entrare nel gruppo Telegram e giocare insieme a me. Buona visione. Capezzoli al posto delle palle o palle al posto dei capezzoli? Tutta la vita capezzoli al posto delle palle. Che brutto. Stai che ci stai scherzando ti immagini avere le palle al posto dei capezzoli tutte le volte che tipo prendi delle botte sul petto quanto cazzo di male ti fai? Stai scherzando? Le grosse palle. Cioè no. Cioè non ti puoi neanche distendere la pancia in giù? Le schiacci fai male? Potresti fare una partita con Octane commentata come se fossi main rate. Ma? Non ho... penso di non aver compreso la richiesta. Intende tipo... ad esempio faccio un TP invece lanci la zampa. Ok ma che senso ha? Ribu! Stai che quando vuoi pushare anche tu magari o se vuoi restare la ferma. Guarda dove ribu guarda qui. Ma ribu ha rampino! Ribu ha il fottuto rampino. Lui può permettersi di stare un attimo nel back. Ehi nico ribu. Ribu, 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 ribu. One shot in 2. One shot in 3. GG raga. 180 a uno viola e... 70 a bianco agli altri due. 100 a terra, uno a terra, uno a terra, uno a terra. Minchia. Back to the lobby, bitch. Bitch, minchia grande ste, non ci credo. No cap, bro. No cap. Qua. Uno muore con la granata. Buono. Mossa del lupo. Come qua? Arrivano altri, sì. Grazie ribu. Ma l'hai ucciso il volo 1. Mi mette giù le cose. Io ho detto due bestemmie legit. Che erano un madonna p***o. Virgolettato. Andiamo per di qua. Veramente ribu e gg. Va qua se sparano. GG ribu. GG. GG. Vabbè dai, è tutto un ragionamento suo. Ma prima da quelli con la skin, è un ragionamento, tutto un ragionamento che fa lui. Qua davanti qua. One shot horizon. È quasi crack la Watson. A terra Watson. Mamma mia, stegge c'è HS al volo? Sì. Mamma mia, che cazzo. Dov'è? Dov'è? Ma chi? Dov'è? Era da solo, era da solo. Era da solo. Ma sì, era un cucciolotto da solo. Un cucciolotto indifeso. Cuccioli! Un cucciolo indifeso. No. Mannaggia. Non mi sembrano forti, sincero. Oh, sbaglio il posto. Tranquillo ribu, ho capito anche ai migliori. Però ci sta la troia camperata. Quanto godo ribu, quanto godo. Te lo stai rissando col giibo? Eh no. Cioè, arrivo a res finito io, eh. Vedi, vedi di far qualcosa. Mamma mia. Mamma mia. Un figa, un gol. Un knock. Sopra, sopra. Lo so, lo so. Staggitch, vergogna, ti fai cagare. Staggitch, fai cagare. 29 flash. One shot. Preso uno. Stavano sopra. Ma sinceramente parlando stanno davanti a me, tipo. 2 flash. Sì, è quel proprio 1. GG, GG. Ne è morto un team solo. Full team davanti a me. Qua sopra, full team. Minchia che vista che ho. Però uno è ancora sopra. Uno è sceso. Ma tu sei davvero sicuro di quello che stai facendo, brother? Ma tu sei davvero sicuro, brother, di quello che stai facendo? Di pusharmi in uno v uno così? Brother. Non lo so. Non lo so, sinceramente, cazzo. Cazzo, io ho aspettato a sparare perché pensavo fosse full. Che palla. Guarda che secondo me c'è il pat che avrà recuperato. Secondo. Ma lascialo risponare. Hai paura di loro? Le hai visti, Staggitch? Hai paura di loro? Ho un regalo per voi? Davanti a noi, ribo. Una capilla, Valkyrie. Detro di noi è arrestata. Me ne vado. Vattene, vattene, vattene. Vieni qua, Staggitch. C'è sempre spazio per uno Staggitch di merda da noi. Sì, sì, è uno solo ghetto souls. E torniamo indietro. Quanti erano andate? È full team? Era il pat che ha risponato. No, due risponato. Due risponato. Due risponato. Due risponato. E vabbè, sti cazzi. Vai, busciamo. Hai paura? Hai paura? C'è l'altro team, eh? Lo so, lo so, lo so. Preso lui? Ok, li vedo. Full team, mi sembra. Pat craccato? Flash? 14 flash? A uno? Boh, io mi allargo sul pat. Il pat è qua, il pat è qua, Anico. Ah! E qua non c'è più nessuno. No. Minchia che palle, ti giuro. E picca di qua, picca di qua, bastardo. Sì, minchia, sì, minchia. Tranquillo, tranquillo. Ci sono io, vai tranquillo. Oh, sono. Ah, ha distrutto, distrutto. Che lo fai, Ribo? Ribo, ti prego, dimmi che i termici, Ribo. Minchia, ho sudato un botto. Ribo, dimmi che i termici. Eeeh, grossi cazzi. Grossi cazzi, io non ho fatto... Eh, vale sparare, figa. Non facevo in tempo, secondo me, a sparare di Mastiff. Stavo aspettando lo sbarrillamento. Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho. C'è la vedersi ci sono termici, raga. Ce li ho io, ce li ho, ce li ho Ce li ho io, ce li ho pure Ce li ho, ce li ho due, ce li ho due, vai sciallo vai Facciamo sta jump da per intero Ma raga non servono i termici, mandate dritti Se vi servono ditelo, urlatelo Eh però figa Mi sa che ne serve uno L'ho piazzato, l'ho piazzato, l'ho piazzato Venite dentro la casa Siamo safe all'angolino Ma allargo due secondi, uno stava molto vicino qua mi sa Minchia sono tutti sul tetto Sì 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 Due su questo tetto, G7 col double tap va bene Io morirò da lui palese Uno è blu sì l'avrete mi sembra Io morirò palese dal G7 col double tap che mi farà 140 blu Cracchiamo un altro sul tetto Se ne è craccato uno sul tetto full push Basta un crack sul tetto minchia Raga venite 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 subito Ho craccato l'avrete Presa Dai non rompere il cazzo Non devi rompere la minchia Non devi rompere la minchia Non devi rompere la minchia manco tu ma tu ancora di meno madonna Questo qua pensa di poter vincere Immagina Immagina impegnarti così tanto Continuare a rompere la minchia dalla sopra Quando sei in 1v3 È gratis Overwatch 2 Overwatch 2 mi sembra di sì Non ne sono sicuro però Non voglio dare fake info Comunque sarà messo uno sul tetto Uno stava dentro Uno stava all'altra casa GG ribo Bella partita abbiamo fatto ribo Abbiamo fatto una bella vittoria Grandi Grandi ragazzi Grazie Ma ce lo dici pure tu Vabbè ma non sti cazzi Tanto Oh cutia No volevo mettere bengalore Vabbè Lo avrebbero addossato in aria È probabile È probabile Ma per caso avevi i pacchetti persi Sì Vedi a reliqua non ci va nessuno Nessuno Oh un team qua Un team qua Due team appunto È figa Due team Cioè per essere l'erede di school town Un po' sad due team Essendo che era anche il primo land Ma ce li avete? Non è Mi piace il loot della madonna che ho trovato Craccato Fa molto lo Oh adesso Crack il fuse Preso il fuse Ic the killer Craccato uno a 50 Flash Male Dani danni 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 E infatti conferma Questo aveva la champion edition Immaginati Io c'erò Mi chiedi confermo tutti Audio C'erano da me Eh ho capito ho capito Ho craccato il pat Uno si sta fullando qua Pat? Era pat Era pat Perfetto C'è un altro team? Sì li sento li sento Non ho raccolti i colpi Ce li ho davanti Davanti qua Crack la horizon Vabbè Perfetto Ma che bianca era Minchia Easy 500 danni Di cui 300 di conferme Andiamo al gauntletto GG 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 Tranquillo Tranquillo Guarda Non lo so è sotto di Messi Sale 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 È missato con tutte le hit 72 flash Easy per il boss Easy per il boss Se non gli avessi missato Quelle due hit pure Un caricatore di flatline Praticamente tre kill Ah Io ho confermato tipo Sei kill per ora In sta partita Minchia World record di conferme Dovrebbero metterlo Sì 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 Sei persone Eh ho confermato sei persone Dovrebbero mettere il counter Kill confermate Tipo Cioè persone a terra confermate Io avrei più persone confermate Che gente noccata Probabilmente Mastiff Che culo Mastiff Mamma mia godo Guarda che culo Mamma mia Che culo Qua davanti Qua davanti Fuse One shot Qua anche a sinistra Lo so Lo so Lo so La porta No vabbè E dove entriamo adesso Scusa Ma come si fa No perché sono spittati Lo so Lo so Lo so Cazzo pensavo ci fosse una finestra Eh mi sa che hanno l'ulti vero Di Della proiona Watson e caustico Watson e caustico insieme Crack uno Preso Altro team Altro team Altro team Penso eh Non sono sicuro In verità forse no No Staggitch kill leader Con quanto Cinque kill Cinque kill Quanti danni Cinquecento Quaranta Due GG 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 Beh prima c'avevo Due kill Con Ci sta Ci sta Ah erano le granate Di fuse Che mi colpivano Da dietro Madonna Che palle Stasche di mirage Mica quanto Quanto cazzo Restano vive Crackati due Crackato Locking Un hp Preso Mamma mia Qua sopra forse No Bloody un hp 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 No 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 Dovrebbero essere due Pens Eh lui è così Crackato Guarda Qua l'anglino Guarda Eh ma c'è anche l'altro Si sta curando Eh vorrei capire dove Eh ma Lo so lo so Che palle Si è beccato lo swap Si Soca Soca Muoviti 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 Un HP come quello che mi hai lasciato Coglio Ma se l'è scritto nel No Posso ribo posso Come quello che mi hai lasciato Unlucky Minchia comunque di wingman mi ha dato ultra cazzo Cioè ha messo la wingman mi ha dato tipo 3 hit di fila GG Non lo so hanno tirato una granata Minchia direi Arrivano Cazzo era vintage sta roba che era Ah GG GG fight vinto Immeritatamente vaffanculo Fight vinto immeritatamente sto cristiano seppure ha fatto lo swap viola Immeritatamente Ha swapato quando gli avevi tolto 30 Ai cazzo i suoi se non sa quando fa lo swap Cazzo ci devo fare E comunque avevano appena aperto questo drop Cioè secondo me non è che sono Qua Ne ho visto uno Dove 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 hai pingato Sai che ci hai pingato la fossa A little bit Un è sceso invece Ci sta almeno una free hit Track Chi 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 La vintage No uno Non ho cato uno io Preso l'altro Troppo forte ribo Minchia troppo forte ribo Troppo forte ribo Vantage riprovaci in un'altra vita Troppo forte ribo Comunque questo fight L'abbiamo vinto Immeritatamente Vado a prendere Vado a prendere il drop Questi avevano armi da drop Sì Chi ce l'aveva di loro Ah no Forse era l'altro team Che l'aveva presa niente Perché ci stava un drop Con un Con un'arma suppata di là Quindi l'altro team Ha un'arma almeno Da drop Ma il Seer Potrebbe essere ancora vivo Perché ha 5 kg Il Seer campione Quindi potrebbe essere Il team del Seer Io non l'ho visto morire Aspetta Easy Ed è proprio un Krabber Ed è proprio un Krabber Sta sopra sopra Dove è figa dai Non Hai capito Niente mi dà il cazzo Mi dà il cazzo Mi dà il cazzo Sta un'arma in sto drop Di merda Secondo me è da solo Raga questo Potrebbe essere Sta un rampage Sì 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 Può essere Eh ribo io vado da qua Di jump Aspetta Lo vedo Lo vedo È un mirage È stupido Tranquillo Tranquillo Ma non ci provare Nemmeno Infatti Comunque Ogni drop capro io C'è il rampage dentro Ogni cazzo di drop Ma in meritato cosa La kill Figa il fight Vinto è vero Game vinto Immeritatamente Stra In meritato Sì sì Che game In meritato Una win In meritata La ps4 pro Fa 60 fps fissi O cala come quella normale Boh Io ho usato quella normale E basta Ragazzi grazie per la visione Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Noi ci becchiamo tutte le sere Alle 18 su youtube Con un nuovo video Tutte le sere alle 21 In live su twitch Link in descrizione Buona serata Buona serata